Siamo sulla moto del Napoli, la moto del Napoli Ciao, mantieni, siamo sulla moto Ciao ragazzi, siamo qui a Napoli, ciao ragazzi La moto del Napoli Del grande Napoli Ok, ho messo pausa, gira Gira piano che cadiamo Giro da casa e lo metti su Youtube Ok Ciao Ciao a tutti Ciao ragazzi Noi continuiamo la passeggiata in moto Ok, ciao Ciao